Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a Analyze Clash il vostro maledetto veneziano. Oggi parleremo ancora di una cosa a cui avevo parlato tempo fa e che aveva ritrovato un certo riscontro tra le persone che avevano questa problematica. Molte volte le persone fanno delle scelte importanti, vivono sempre lo stesso laghetto, prendono sempre le stesse informazioni e si perpetuano, fanno un copia e incolla tutta la vita. Praticamente vivono un giorno e poi si perpetuano, no? Però prima di iniziare questo video vorrei chiedervi di iscrivervi al canale di Ildegar, al canale vostro maledetto veneziano, di venirci a trovare nei nostri gloriosi gruppi Facebook, in cui chiaramente l'entrata è gratuita. Il primo è il più antico, il Casti Sacerdotale, che ha 600 iscritti, il secondo è Radionica, Radiestesia, Terrologia ed Ermetismo con 1600 iscritti. In più vi ricordo che il Degar Maledetto Veneziano hanno un sito, il sito del Capitano, i link sono sotto qui in descrizione, in cui potete scaricare più di 20 ebook con radionica, radiestesia, circuiti che ho fatto dal 2015, ho messo praticamente a disposizione di tutti e ne hanno già scaricati più di 150.000 e il vostro Maledetto Veneziano ha donato all'umanità più di 2 milioni di circuiti radionici, quadranti e radiestesici con tante distribuzioni e questo è già qualcosa. Bene, e poi vi ricordo il nostro amuleto protettivo, soprattutto per questi periodi di green e di covid e di tutte queste cose qua. Un buon amuleto, un buon talismano non si deve mai non avere, come si dice, non può mancare nel percorso del ricercatore. Bene, iniziamo a parlare di praticamente questo video che ho fatto tempo fa, perché vedete tutti i santoni che girano sul web, che predicano amore, parlano di Keter, parlano di subconscio, parlano di tutte queste cose interessantissime, molti ci azzeccano, molti no, molti fanno delle frittate, delle omelette. Sapete che fondamentalmente quando non si sa più inventare qualcosa di nuovo, si inventa qualcosa di vecchio. Però c'è un però. Le persone passano un terzo della loro vita dormendo. E qui bisogna parlare di una cosa fondamentale. Se il terzo della vostra vita dormendo lo passate in astrale, ma dormite male, cioè il corpo dorme male, voi siete fuori in astrale, ma il corpo dorme male, questo diventa un problema. No? Diventa un problema perché quando vi svegliate voi siete energeticamente più deboli e quindi siete più facilmente, in un certo senso, influenzabili. Quindi è chiaro che una delle armi dell'esoterista occidentale sembrerà una battuta, ma il materasso. No, tu che mi stai guardando lo ripeto. Una delle armi principali di un vero esoterista è il materasso. Sì, perché noi passiamo un terzo della nostra vita dormendo. Praticamente come minimo 8 ore. Poi ci sono i ghiri che fanno anche 10-12 ore e quelli un po' più attivi che dopo 6 ore, alle 6 di mattina, sono gentili come dei birilli. Chiaramente più si va su con l'età e meno melatonina al corpo, più ci si sveglia prima. Quindi quando si supera una certa età, se non si prende la melatonina, chiaramente ci si sveglia prima e si dorme male. Però un'arma del grande esoterista, del bravo esoterista, chiamatelo come volete, è il materasso, no? Perché molte persone si svegliano arrabbiate, distrutte, magari con mal di ossa, mal di schiena, mal di muscoli, scheletro muscolare debole. E quindi bisogna sempre fare una ricerca radiestesica, no? Sul materasso, non solo sul posto, sulle vibrazioni, sui geni, su tutto quello che voi volete, che è importante, ma il materasso vi dà già la possibilità di avere un sonno che vi ristora sia l'anima che il corpo, no? Io personalmente ho testato col pendolino alcuni materassi vanno bene, altri materassi non vanno bene. E non ci sono santi, no? È vero, no? Uno dice, ma io ho pagato tanto, però alcune volte si beccano, però alcune volte si beccano anche dei materassi buoni che hanno dei prezzi abbordabili, no? E quindi quando voi scegliete un materasso, oppure se voi sognate male, dormite male, vi svegliate distrutti,
una delle cause principali è il materasso ed è inutile incominciare ad andare nei gruppi social a cercare la New Age Bon Marché quando già tutta la notte praticamente non è che dico che distruggete il vostro corpo, ma impedite al vostro corpo di ricostruirsi in modo corretto, perché il corpo si ricostruisce di notte, di giorno va in catabolismo e di notte si costruisce. Bene, cari amici, io spero di essere stato chiaro, quindi al di là di correre nei gruppi social, mendicare luce colorata, benedizioni, paroline magiche e quelle cose che vanno bene come un minestrone, come un omelette, no? Un omelette al prosciutto, queste cose vanno bene, però se voi volete una vita di qualità, la cosa principale è dormire bene, perché passate un terzo della vostra vita dormendo. È vero che chi dorme non piglia pesci, ma almeno dormiamo bene. Bene, cari amici, il vostro Benedetto vi ringrazio, vi ricordo di iscrivervi al canale di Riccardo e al mio canale. Grazie e alla prossima, ciao.